Una vittoria per lasciare il Forlì all'ultimo posto. Il secondo successo stagionale in trasferta è per il Teramo linfa vitale per la classifica e per la consapevolezza dei propri mezzi. Perché i biancorossi in un quarto d'ora girano a proprio favore una sfida salvezza che poteva essere pericolosa da giocare dopo la vittoria del Mantova sul Sant'Arcangelo. I biancorossi invece cinici costruiscono le fortune dalla distanza. È la partita di Boulevardi che dopo due minuti spinge Turrin all'errore, ma è anche la partita di Carraro. Il centrocampista, al primo centro stagionale in campionato, sigla con un bellissimo destro dalla distanza il 2-0 per il Teramo. È l'ideale fine di un periodo nero che lo aveva tenuto lontano dal campo per due mesi. Adesso Carraro è tornato e si vede, sia in fase di impostazione che di copertura. Nella ripresa, poi stremato, lascerà il posto ad Altobelli per congelare il doppio vantaggio. I protagonisti però non sono solo coloro che vanno a segno. Dorazio, che nega il gol a Tentoni alla mezz'ora del primo tempo, fermando il suo tentativo sulla linea, è un segnale importante che preannuncia la giornata di gloria per il Teramo. A fare il suo anche Rossi, strepitoso su Spinosa nel finale del primo tempo, importante all'inizio ripresa su un tentativo di Cappellini. L'estremo biancorosso al rientro in porta dopo l'assenza a Reggio Emilia si fa trovare pronto anche nel finale su un paio di tentativi di Parigi. Il Teramo, versione secondo tempo, ci prova con Ilari in un paio d'occasioni, ma ordinato sta soprattutto attento a tenersi stretto un successo fondamentale. Non solo, i biancorossi non chiudevano con vittoria e zero gol subiti dalla vittoria interna di fine settembre contro il Fano. Speranza e compagni agganciano così l'Ancona in classifica e si preparano a cercare conferme mercoledì contro la Maceratese, nel primo turno infrasettimanale della stagione che si giocherà al Bonolis. Non ci sarà Ilari, che ammonito e diffidato dovrà saltare il match. A rischio anche Nofri, allontanato dalla panchina sul finire della gara.